Sì, è una domenica, sono nella stanza del grande fratello. Penso che l'ho fatto? No, devi battere le mani, forte, e quello parte da solo. Aspetta, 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 aspetta. Giussi, tantissimi auguri dallo staff Casa Montenorico. Auguri! Ciao, grazie per essere venute alla mia festa e anche perché vi siete trovati il tempo libero per venire alla mia comunione. Grazie mille. Tipo grande fratello, come si chiama quella cosa? Sì, sì. La stanza di grande fratello. Ammafoviti, non è? Bellissima questa cosa. Forse stiamo registrando. Penso che l'ho fatto? Giussi, auguri, questo è un giorno importante, noi siamo fieri e onorati di far parte della tua vita. Ti abbiamo visto nascere e ti accompagneremo in tutti gli eventi importanti, esattamente come facciamo con i nostri figli. Giussi, allora, lo sai che per me sei proprio una sorella? Si fa strano ma sei emozionato? Ok, un bacio, tanti tanti auguri. Tanti auguri giussi e che Dio ti benedica. Ciao principessina, augurissimi per la tua prima comunione e augurissimi per il tuo futuro. Ti lasciamo un bacio e ti vogliamo. Noi siamo felicissimi di poter festeggiare con te. Ti lasciamo un bacio grande ed un abbraccio. Augurandoti il meglio per il futuro. Parlo prima io. No, parli solo tu. Tanti auguri a Giussi per questo felice giorno. Ciao Giussi. Ciao. Ti vogliamo bene, ciao. Aguri Giussi. Ciao Giussi. Per la nostra Giussi. Tanti tanti auguri. Ciao. Ah, sono belle foto per fare che... È come sia... No, non c'è questo battito. Ah, è come sia... Prima che ho fatto questo coso, ora facciamo una più... No, no. Auguri Giussi. Ciao. Auguri Giussi. Ti auguriamo una giornata splendida. Ti vogliamo bene dai tuoi cuginetti e cugina. Più grande. Ciao. Ciao Giussi. Auguri Giussi. Auguri Giussi. Tanti auguri dallo zio Giuseppe. Giussi, con affetto. Ciao. Auguri ora. Giussi è uguale. Auguri Giussi. Quasi è pure ciccio. Ciao Giussi. Giulia, siamo venuti tutti poi dalla tua festa. Ciao, auguri. Ciao, ciao, auguri, auguri. Auguri Giussi. Ti vogliamo bene. Ti auguriamo tanti. Auguri. Auguri. Dici? Auguri. Auguri Giussi. Grandi auguri Giussi. Aspetta, spiega a Mariscia, aspetta. Pronti? Penso che l'ho fatto? Vai. Ciao Giussi. Ciao Giussi. Tanti auguri. Tanti auguri per la tua comunione. Siamo contenti di condividere con te questo momento. Ti abbiamo vista piccolissima. E infatti, ora sei cresciuta, sta diventando una signorina. Ciao. Tantissimi auguri Giussi. Tantissimi auguri. Auguri alla famiglia Maiano. Notaro. Notaro, Notaro, Notaro. Notaro, Maiano. Augurissimi. Un bacio. Ok. Ciao Giussi. Eccoci qui. Finalmente è arrivato questo giorno. Siamo molto emozionatissimi, come vedi. E ti volevamo dire che sei il nostro raggio di sole. Sei entrato nella nostra vita e ci hai reso ogni giorno un giorno indimenticabile. Perché con il tuo sorriso ci fai superare quei piccoli ostacoli che eventualmente potremo incontrare. auguri, tantissimi auguri alla nostra principessa. Ti vogliamo tanto bene. Oggi, domani e sempre. Ciao, un bacio. Ippi più ra. Giussi. Ciao amore, tantissimi auguri per la tua comunione. Mamma Mamma Mamma. Non lo sai quanto ti voglio bene vero? Penso che l'ho fatto? Cara Giussi, è un bel momento per te. Ti auguro tutto il bene di questo mondo, a zia. Sono felicissima. E spero che continuerai veramente a crescere in bellezza e in purezza e che la gioia non ti abbandona mai. Ciao. Giusy il primo passo è importante E stiamo tutti quanti insieme al prossimo traguardo Un bacio sei grande Tanti auguri Ciao Giusy Ciao Giusy Allora da parte di Foto Antino Sei una modella Giusy auguri Augurissimi Auguri Giusy Ti ringraziamo per essere venuti qui A venire la mia festa Cioè il mio La mia comunione Un bacio Grazie a tutti Ciao Grazie a tutti Grazie a tutti